Immagine riflessa Come ogni mattino mi guardo riflesso, mi avvicino per meglio vedere ma non riesco. È necessario che il mio volto ingrandisco. Adesso vedo e quasi non mi riconosco. Il mio io si trasforma, ora pare grottesco, ora triste, ora nostalgico, ora dismesso. Vedo delle impronte sul viso, lasciate dal passo greve del tempo, che mi sconvolgono gli occhi e la palpebra. Il volto è come ripiegato sulle labbra. Tracce profonde come solchi in un campo mi piegano in una sorta di amaro sorriso. Preso dal panico faccio il buio e scappo. Corro dalla mia amata e la luce apro. Guardo l'adorato volto nel sonno sereno. Non vedo le maligne e mi rassereno. Allora la vecchiaia, che cos'è della vita stessa? Ne son certo, è solo una distorta immagine riflessa. Allora la vecchia. Allora la vecchia. Allora la vecchiak. Allora la vecchia. Grazie.